10 5 4 3 2 1 vai destra 3 taglia sinistra 3 taglia per destra 4 50 mantieni destra a palo sinistra 3 per destra 4 non tagliare per sinistra 4 non tagliare per destra 4 sinistra 3 vai per destra 4 vai 50 al bivio destra 1 non tagliare 30 al muro sinistra 3 più e per destra 2 non tagliare sinistra 2 non tagliare 30 al albero sinistra 3 meno per destra 3 3 tempi sinistra 3 vai 200 al albero bivio sinistra 2 sinistra 2 sinistra 2 sinistra 2 sinistra 2 non tagliare 30 all'albero piega a destra 50 piega a destra in piega a sinistra 150 a rosso sinistra 3 sinistra 3 in destra 3 meno e subito sinistra 2 gira per piega a sinistra 100 a palo destra 2 gira chiude destra 2 gira chiude in sinistra 3 vai 50 al rosso sinistra 2 chiude in sinistra 4 200 alla pianta destra 2 vai ripeto alla pianta destra 2 vai 100 a cartello sinistra 2 vai bivio sinistra 2 vai bivio 100 a cartello sinistra 6 pieno 100 a cartello scigando ingresso destro 50 al rosso destra 2 gira sporca in piega destra in piega sinistra alla pianta occhio destra 4 e subito bivio destra al 2 al bivio destra al 2 30 sinistra 3 più taglia sinistra 3 più in destra 3 vai e subito destra 2 chiude all'albero destra 2 chiude all'albero subito sinistra 2 chiude 30 alle pietre destra 2 chiude destra 2 chiude in sinistra 2 occhio piega sinistra in sinistra 2 2 tempi alla fine chiude 30 alle pietre destra 3 taglia e subito alla casa sinistra 2 bivio sinistra 2 bivio 30 alla casa destra 4 destra 4 per sinistra 4 per destra 3 chiude destra 3 chiude gira piega sinistra arrosso sinistra 4 arrosso sinistra 4 all'albero destra 4 taglia in sinistra 4 50 all'albero destra 4 piega destra arrosso sinistra 2 più chiude sinistra 2 più chiude per destra 5 in sinistra 3 meno meno e subito destra al 2 non tagliare alla pianta destra al 2 non tagliare bivio 50 all'albero destra 2 più ripeto destra 2 più in sinistra 2 per destra 2 in sinistra 2 taglia sinistra 4 in sinistra in sinistra alla pianta di figo stacca destra 2 non tagliare destra 2 non tagliare all'albero sinistra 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 sparca taglia attenzione per destra 2 taglia 30 sinistra 2 più chiude sinistra 2 più chiude 80 alla pianta sinistra 3 meno sinistra 3 meno in destra 2 gira e 2 tempi 80 destra 5 Luca 100 alla pianta sinistra 2 pivio ripeto la pianta sinistra 2 pivio sinistra 4 più credici destra 4 vai credici 80 80 sinistra 4 taglia e subito pivio destra 2 al pivio destra 2 100 all'albero destra 2 chiude destra 2 chiude in sinistra 2 chiude occhio sinistra 4 in destra 4 100 alla casa destra 2 più chiude ripeto alla casa destra 2 più chiude in sinistra 3 sinistra 3 per destra 4 vai a 2 verso pivio sinistra 2 sporco impiega sinistra all'albero sinistra 3 più ripeto all'albero sinistra 3 più sinistra 3 più all'albero in subito pivio destra 2 gira 200 alle canne destra 3 meno 2 tempi ripeto destra 3 meno 2 tempi destra 3 meno 2 tempi sinistra 5 credici vai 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 a posto 1 2 1 2 1 2